giochiamo con Orlando perché già ci giocava Ludovico Ariosto, perché se uno comincia a leggerla dimenticandosi la scuola, cioè dimenticandosi la pesantezza con cui ce l'hanno insegnata a scuola, e si lascia andare alle avventure narrate, scopre che dentro Orlando Veloce c'è un gioco continuo di salti temporali, di presa in giro dei personaggi, di interventi dell'autore che cita se stesso citando i personaggi, è di una modernità sconvolgente. Marco fa un cappello introduttivo e poi io entro e comincio la narrazione classica dell'Orlando Furioso, le donne, i cavalier, l'arme, gli amori, le cortesie, l'audaci imprese, io canto. E via dicendo. Se non che a un certo punto Marco giustamente si interroga su un personaggio che è Rinaldo e mi chiede come mai Rinaldo possa cercare di provarci con la donna di suo cugino Orlando. Quindi subito il livello della narrazione entra in un'altra dimensione. È uno spettacolo dove l'improvvisazione è sempre presente. Partiamo raccontando e poi piano piano diventiamo due narratori che raccontano in due modi diversi le vicende che portiamo in scena. E agiamo moltissimo, mimiamo i combattimenti, le fughe, le storie d'amore, gli amplessi. Quando Stefano mi ha proposto di fare Orlando Furioso, non ho mai dubitato dell'idea che si dovesse rispettare l'endecasillabo. Cioè, l'invenzione musicale di Ariosto è un endecasillabo eccezionale che mai più raggiunto un livello del genere, in letteratura. E quindi ho pensato subito che dovessimo agire attraverso la rima. Il verso è una cosa meravigliosa. Io, se dovessi farlo televisivamente, infatti avevamo detto, no? Cioè, l'Orlando Furioso è proprio una soap opera, è già pronta, ci servono un po' di effetti speciali. Lo farei in versi. È troppo bello, è troppo musicale per lasciarlo, per farlo banalizzare in una lingua non versificata. Invitiamo tutti coloro che amano l'Ariosto a venire a vederci presto e tosto. Troverete a teatro due giullari vestiti di Ma niente, molto ilari. che con grande entusiasmo e grande energia Ci faranno godere fino alla follia. dell'Ariosto tutta la sua magia.